120 120, 120 Ma quando vi fa 120 km all'ora quel che ha costato la tua macchina? Li fa, li fa e dovevi sentirla Era lì che urlava come una matta grabbata a sedile Susanna, ti do 200 lire se la smetti di giocare a flipper Finché vinco, il flipper è mio A me l'hai da Pierone O lui Te me la mandi, sgrassiai, quella che ho non basta, mi sei costato un capitale Guarda Pierone, ti sei perso la mano un'altra volta Te me la mandi, sgrassiai, che cosa? Te me la mandi, sgrassiai Oh che cavolo ragazzi, sempre il solito scherzo, tieni qua Adesso mi rimettete tutto a posto come ieri prima Senti, guarda che in classe l'ho detto, ci stanno tutti Sì, è il teatro? Il teatro mi ce l'ho informato, costa un casino E casomai aumentiamo le quote Sì, ti pare facile Ma qual è la tua, bella la bestia Sarai bello te Dai, venite su ragazzi Se lo viene a sapere mio padre Ti ha suono Che stentano o no? Che palle, andiamo giù, faccio sentire un pezzo eccezionale Beh, me l'hanno raccontato, dai, vieni, vieni e vedrai Oh, però, dopo questa battaglia, da me un bicchiolo d'acqua, una fettola di limone Ecco, guarda ve lo rovinarte con l'acqua e limone, sa? Mi che guadagno tanto con l'acqua e limone Eh, ma come l'ho fatto guadagnare i milioni? No, no, ti me che ha rotto i coglioni, no i milioni Ci appa l'acqua, senza limone, però No, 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 no